No, no, fa' pao Orta Orta, c'è terribile Orta, c'è terribile Orta, orta, c'è terribile Orta, c'è terribile Se c'è da dentro tutti quanti, qui non sai Ah, eccola qua Per stramare tutto questo Appropriate per rinforzare Quindi vai su e poi targa dentro Vai avanti, l'ara che manca Poco per stramare, orta un poco No, aspetta, aspetta Dopo questa, dopo questa, metta qui, appagami di là, scusami. Bravo ragazzi. Forza, forza. Forza, forza, forza. Forza, forza. Forza, forza. Forza, forza. Forza, forza.